Non è volta, vieni nel mio cammino. No, vieni, vieni, assolutamente sì. Mi ha violentata, mi ha stuprata. Sembra quasi che il demone è della violenza. Mi perseguiti, Maria. Piangi, piangi pure, mia divina. In fondo le lacrime purificano e si trasformano in gocce di cristallo. La stessa sofferenza, a mio dire, è quella che ha forgiato la tua essenza. La tua tempra rifulge come oro quando sei su quel pan. Mi speri come mai, come mai finì. Ahimè, il giorno, lo studente in donna la faccio. Arredi del duon. L'angelo e la divina, salva. Dario, questo vostro non è un grande per te. Grazie. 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 Grazie.